Che il libro di Aknot delle edizioni Emedi ha anche un CD che è un esperimento, crediamo, insomma, che abbia superato anche i confini non solo regionali e nazionali, ma secondo quello che ci hanno detto anche gli altri autori è un esperimento mai fatto su studi di questo tipo. Quindi a mo' di introduzione, caro professor Mele, prego. Grazie per la parola, professor Pira, grazie a voi per questa presenza che mi onora profondamente, per l'umile fatica che ho potuto condurre in porto solo e esclusivamente grazie a sinergie e ad amici. Prima di entrare nel vivo dell'argomento mi sorge una domanda. Ma qui c'erano anche pecore qui. Siamo nell'ambito dei pescatori. Perché dico questo, amici? Perché i libri di cui io mi occupo sono manoscritti in pergamena animale, cioè la loro parte costitutiva essenziale, la materia scrittoria, come si dice in gergo tecnico, sono bovini, ovini, meno capri. E quindi questi manoscritti sono, diciamo così, il frutto spesso di vere e proprie ecatombi. Si calcola per esempio che per la Bibbia Amiatina 1, conservata nella biblioteca medicea di Firenze, siano state scannate circa 1500 pecore in Northumbria, all'epoca di Beda il Venerabile, VIII secolo, morto lui nel 735. Questo per capire anche il valore materiale di questi libri, ma sto usando adesso questa diciamo forma di preludio perché se è vero che i manoscritti, i codici, i volumi di cui mi occupo sono fatti di membrana animale, i libri moderni, questo catalogaccio, come lo chiamo io, sono fatti a loro volta, diciamo, di pelle umana, non perché le pagine, i fogli, le carte siano state confezionate, diciamo così, con degli icidi, diciamo, di esseri umani, ma perché c'è tutta una serie di esperienze umane, di pelli umane che ci sono dentro, e non c'è solo esclusivamente, vi garantisco, quella di Giampaolo Mele, che ha messo anche la sua porzione di pelle. È una opera che non si può concepire se non una visione interpluridisciplinare, partendo da specialisti che però devono avere concezioni alte, nobili, di una cultura non assolutamente circoscritta in un'arida forma di specialismo, e molto spesso più ci si vanta dello proprio specialismo e molto meno si è meno specialisti anche, può capitare anche questo, Uno non c'ha bisogno di dire che è specialista, se è specialista, no? E un libro di questo genere naturalmente comporta delle specializzazioni molto, molto rigorose, molto severe e forti, ma nello stesso tempo collaborazioni interpluridisciplinari. Per cui prima anche di salutare gli altri amici che mi hanno preceduto, veramente a cui sono profondamente grato, desidero ricordare che senza sinergie di persone che poi sono qui presenti non sarebbe stato neanche pensabile questo catalogaccio, questo libro. E quindi in primo luogo desidero salutare e ringraziare la decana degli studi storici artistici, la qui presente professoressa Renata Serra, che ha dato veramente un impulso splendido a quest'opera, e il collega professor Roberto Coroneo, preside della gloriosa facoltà di lettere e filosofia dell'Ateneo Cagliaritano, che pregherei anche di avvicinarsi, se voi siete d'accordo, perché
recherà sicuramente la testimonianza dei suoi colleghi, il professor Valentino Pace dell'Università di Udine, della professoressa Federica Toniolo dell'Università di Padova, che in questo momento non sono qui presenti, ma che spiritualmente, per restare anche in un clima liturgico, sono qui con Cagliari, con Oristano, in un momento di incontro, non certamente localistico, tra due grandi civiltà del Medioevo. Pregherei il professor Coroneo se può un attimo ricordarci l'importanza di questi apporti di colleghi di altri atenei. Ma accolgo volentieri l'invito dell'amico e collega professor Giampaolo Mele a dirvi qualcosa su questa straordinaria esperienza soprattutto. Anzitutto vorrei porgervi il saluto della Facoltà di Lettere e Filosofia dell'Università di Cagliari, della quale faccio parte come docente di storia arte medievale, e mi piace pensarmi ancora come studente allievo della professoressa Renata Serra, che è stata il mio maestro e che mi ha un po' introdotto a una visione della storia dell'arte a 360 gradi. E quindi non soltanto le opere, ma anche gli uomini, anche i luoghi, non soltanto i grandi capolavori artistici ai quali forse la maggior parte di noi pensa, ai quali associa la storia dell'arte, ma anche non architetture, non soltanto chiese, non soltanto sculture, dipinti, ma anche i libri miniati. Quindi una visione capace di legare il passato e il presente. Io ricordo il titolo di uno dei primi contributi che Giampaolo Mele dedicò a quello che è stato, credo, il tema della sua vita, così possiamo definirlo. Quello ha dedicato energie e ha profuso energie grandissime. Il titolo di uno di questi contributi in relazione ai codici e quindi ai libri liturgici di Oristano era Capolavori in rovina. In quel momento, infatti, questi importanti libri andavano incontro a un rischio di progressivo deterioramento, di degrado, al quale si riesce a porre fine con adeguate operazioni di restauro a opera appunto di specialisti. Tuttavia manufatti come questi e opere d'arte e libri come questi corrono anche un altro rischio, che non è quello di una loro distruzione materiale. Talvolta si arriva anche a questo, ma in altri casi il rischio è quello dell'oblio, e cioè pur restaurati, pur conservati, proprio perché si vuole evitare che vadano nuovamente incontro a un destino di distruzione fisica, di degrado, libri come questi rischiano di essere custoditi così gelosamente e in maniera così accurata da precluderne la fruizione, da farli sparire letteralmente nella conoscenza, nella percezione comune. Questo è un rischio che noi dovremo sempre evitare, il rischio di un'eccessiva musealizzazione delle opere d'arte, perché le opere d'arte sono fatte per essere vissute. Ecco allora che un'adeguata pubblicazione di questi libri ci consente di fruirne a più livelli. Un libro come quello che oggi si presenta consente a chi si occupa di storia della musica di studiare le partiture, consente addirittura a chi è in grado, e io personalmente lo invidio moltissimo, di leggere queste partiture musicali, di cantare questi antichi codici appunto rispetto agli inni, ai testi sacri che appunto erano destinati al canto corale, al canto collettivo, e consente poi a chi studia la storia della miniatura di poter fare i propri studi, compiere i propri studi, le proprie verifiche sull'intero insieme delle miniature e non soltanto su quelle 2 o 3 che finora sono state pubblicate sui libri di vasta diffusione. Restituisce alla collettività, in sintesi, un patrimonio del quale chiunque può sentirsi parte, e qui non ha tanto senso parlare, credo, di oristanesi o cagliaritani. Abbiamo un po' scherzato anche su questa contrapposizione in chiave storica e in chiave moderna. Si tratta di un patrimonio dell'umanità, come sono tutte le opere d'arte, come devono essere percepite e concepite, e consente a chiunque, anche a voi,
proprio di perdersi in questo straordinario repertorio di immagini bellissime, come sono le miniature che corredano i codici liturgici di Oristano. Vorrei soltanto ricordare che si tratta delle più antiche miniature figurate superstiti in Sardegna. La datazione può attestarsi tra la fine del 1200 e gli inizi del 1300, anche in seguito appunto agli studi del professor Valentino Pace, ai quali faceva riferimento prima di me il professor Mele, che ha analizzato il nucleo più antico di queste miniature, relativamente appunto a un gruppo di libri, ma qui non vorrei entrare in un campo che non mi compete, di prevalente riferimento d'ambito francescano, che possono appunto collocarsi tra fine 200 inizi 300, mentre invece esistono anche dei libri di miniature più recenti, dei secoli successivi, delle quali si è occupata la professoressa Federica Toniolo. Il senso di questo lavoro e di questa, come dicevo in apertura, esperienza, come dirvi, una grande avventura collettiva sostenuta dall'impegno, dalla passione di Giampaolo Mele, che ha sempre creduto moltissimo nell'importanza di un lavoro come questo, soprattutto come momento di confronto fra studiosi impegnati in più fronti. A questo punto il nostro auspicio è che questo confronto si allarghi a voi tutti e all'intera collettività. Vi ringrazio per l'attenzione. Grazie di cuore davvero, Roberto, per queste parole di studioso. Mi piace che ti autoconsideri sempre uno studente, pur essendo appunto un accademico di razza. Saluto, anche se non è presente, il presidente Milia, che ha contribuito in maniera veramente generosa a tutta l'iniziativa editoriale, il presidente Unida, il padrone di casa, il signore di Moccorte, per la sua squisita ospitalità, e mi complimento intanto veramente per questo gioiello, questa chicca che avete qui. Adesso non so se nel cuore si deve dire di Cagliari ma insomma nel cuore di quella che ancora per noi resta la capitale della Sardegna, al di fuori proprio di ogni becero, stupido localismo e campanilismo che ha fatto sempre solo male alla nostra isola. Saluto la dottoressa, ringrazio la dottoressa Valdés, Marina, eccola lì, per la sua dotta e pregnante illustrazione di quelli che erano tutti i meccanismi complessi legati al possesso, al governo e alle vicende giuridiche, politiche e umane vincolate a questo territorio. Poi che cosa devo dire della relazione della dottoressa Ciuppi? Mi piace ricordare che la nostra formazione medivistica, insieme a quella di altri amici come la professoressa Cecilia Tasca, che qui saluto, risale all'inizio degli anni '80. Posso ricordare per esempio la nostra sensibilità medivistica maturata presso l'Archivo della Corona de Aragón, con le borse di studio allora del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, il CNR iberico. Insomma, oggi c'è un bellissimo ambiente che ci porta a climi veramente di formazione culturale. E la sua citazione del manoscritto, la citazione della dottoressa Ciuppi di Alessandra, del manoscritto cosiddetto di Santa Giusta, è fondamentale. Ritornerò su questo argomento. Il famoso, se non ricordo male, SP Sala Piccola bis 4.7 del fondo Baile della Biblioteca Universitaria di Cagliari, l'unico manoscritto sopravvissuto della antica capitale del giudicato di Cagliari, e che veramente è importantissimo sotto diversi punti di vista. Qualcuno forse si sarà domandato: intanto c'è qui
stavo per dire il nostro Monsignor Cugusi, non so se posso dire nostro, ma lo sentiamo come sardo di tutti noi. Monsignore mi ha proibito di citarlo, di pronunciare, appunto, mi ha promesso, diciamo, anatemi. Don Cugusi, per la sua ben nota, diciamo, non solo passione ma competenza, che ha saputo sposare esigenze pastorali con sensibilità culturale e scientifica, radunando, la cosa non è sempre facile, mi rendo conto, sotto diversi punti di vista, la volontà di fare cultura ad alto livello, come si sta facendo nel suo quartiere. Dicevo, qualcuno forse si è domandato che cosa significhi die ac nocte. Die ac nocte. Poniamoci, forse qualcuno se l'è chiesto questo, un legittimo interrogativo. E qui mi permetterete una citazione. Beatus vir qui non habit in consiglio impiorum et in via peccatorum non stettit, et in cattedra pestilentiae non sedit, sed in lege eius meditabitur die ac nocte. Se non vi offendete traduco. Beatus vir, beato l'uomo che non cade nell'esempio degli empi, non siede in cattedra pestilenzia. Guardate che bello questo, pestilenzia qui vuol dire dei beffardi, colui che non siede nella cattedra dei beffardi. E poi continua, glisson, sorvoliamo, sed dice ma meditabitur, ma si concentra nella legge del Signore die ac nocte, giorno e notte. Cosa vuol dire giorno e notte? Vuol dire giorno e notte. Appunto, in un diuturno, quotidiano sforzo di lode a Dio, che chi non ha questa sensibilità può considerare un fatto meramente religioso, mentre il concetto di fondo che io ho cercato anche di far affiorare in questo catalogaccio è che culto significa comunque cultura, sotto diversi punti di vista. Uno può pensare culto, allora c'è l'odore della sagrestia di Don Cugusi, c'è l'odore della sagrestia della cattedrale di Barcellona, diciamo. No, dove c'è culto c'è cultura, perché parlando di culto si parla della parola di Dio, e di per sé, dal punto di vista proprio culturale del cristianesimo, la parola di Dio non può essere mai banalizzata, va intanto trasmessa, quindi va trascritta e quindi poi esaltata ai livelli più alti, e questo capita con il canto. Ma non si possono considerare questi libri liturgici come spartiti musicali, come libri di canto. Io sono un musicologo, diciamo, ma sono libri che servivano per il culto, non per, diciamo, dei musicisti. Questo ci porterebbe in questioni tecniche sulle quali non mi soffermo. Ma die ac nocte abbiamo detto. E quando incominciava questo giorno? Quando iniziava? Principiava nel Medioevo dai Vespri. Andava avanti poi con la compieta, il completorium, che era la preghiera privata, dopodiché ci si ritirava nella propria cella, nella propria stanza, per un breve riposo. Attenzione che qui stiamo parlando di comunità, quindi si tratta di monasteri, non confondiamo poi i monasteri con i conventi degli ordini mendicanti del secolo XIII, cioè francescani, domenicani, carmelitani, eccetera, quindi monasteri, poi conventi, cattedrali e chiese collegiate. La collegiata di Santa Eulalia ha una dignità di natura liturgica assoluta nel panorama liturgico, perché appunto i canonici avevano tra i loro
me lo insegna appunto questo, chiedo scusa comunque, Don Cogusi, lo scopo, la finalità precipua proprio di die ac nocte, di celebrare l'ufficio divino, la liturgia delle ore. La liturgia delle ore, quindi dai vespri, abbiamo detto, poi andando in là nella sera, la compieta, il completorium in latino, la cena, il refettorio, ma non è che si parlasse così, perché c'era il monaco che leggeva, il frate che leggeva, con ritmi di compiti settimanali o meno, poi appunto ciascuno si ritirava nella propria stanza, e però questo perché noi moderni è difficilissimo forse da comprendere certe volte. A mezzanotte iniziava il cuore, il culmine della giornata, che non era il giorno ma era la notte. Era l'ufficio del mattutino, che per, diciamo, una facile pseudo-etimologia popolare significherebbe l'ufficio di che ora? È l'ufficio dei notturni, dei 3 notturni nelle chiese cattedrali, 4 notturni nelle chiese monastiche. Ma sapete in cosa consistevano questi 3-4 notturni? Se ci sono 3 notturni erano, oltre al salmo e all'inno, ai salmi, agli inni e alle antifone, 3 letture e 3 responsori. Le letture erano quindi, diciamo, tratte da libri che si chiamavano lezionari, che potevano essere biblici, cioè Bibbie, chiedo scusa, oppure lezionari agiografici sui santi. Per esempio, se non ricordo male, il 28 ottobre San Simone. Mi posso sbagliare? Simone lo zelota, lui è il 28 ottobre, no? Mi pare. Nella notte, il 28 ottobre, è possibile qui, se è vero che c'è stato un substrato benedettino, nel cuore della notte a un certo punto si facessero delle letture sulla vita del santo, oppure brani che concernevano, diciamo, la sua memoria nell'Antico Testamento, e poi i canti, i responsori, che erano lunghi, li chiamavano responsori prolixa, erano lunghi. Allora voi, chiedo scusa signora, le fanno anche adesso, di notte? Ah, splendido, ci verrei a mezzanotte. Quello sarebbe veramente bellissimo, no? Bene, questo mi rallegra, però lo fanno. Ci sono ancora queste volontà del diac nocte, signora, e questo è importante. Ebbene, dicevo poi, allora pensate, 3 letture, se i notturni erano 3 per 3, 9, se erano 4, 12, quindi 12 letture di notte, da mezzanotte, 12 letture, con 12 responsori più gli antifoni e i salmi, poteva durare 2 ore. Per quello richiedevano che gli uomini monaci fossero anche sani, perché il monaco che era cantore, il monaco di coro, che non era un monaco, diciamo, di manovalanza, doveva saper leggere, cantare, scrivere non è sempre automatico, ma quasi sempre succedeva, ma doveva reggere un ritmo micidiale. E comunque io ne ho conosciuto molti, arrivano tranquillamente a 80, 85, 90, 95 anni e via discorrendo. Non avevano colesterolo, mangiavano cose buone dei loro orti. E quindi bisogna tenere presente che per tutte queste ore c'erano dei libri appositi. Finite i notturni, cosa facevano? Andavano a letto. Ma poi che cosa succedeva? Che scoccavano le laudes, cioè le lodi, e poi la prima ora alle 6 del mattino. Alle 6 del mattino. Dopodiché dalle 6 fino alle 9, come contempla la regola benedettina, si potevano dedicare a attività che hanno portato avanti l'Occidente alla fine dei conti, cioè la lettura, lo studio, la scrittura, sino all'ora terza. Si contava dall'ora prima, che erano le 6, quindi l'ora terza, le 9, l'ora sesta, le 12, l'ora nona, quella quando è morto Gesù Cristo, le 15, le 3. Dopodiché poi altro riposo e poi di nuovo i vespri, e poi così diac nocte per sempre. In tutto questo, guardare soltanto all'aspetto del culto è una miopia culturale, perché grazie a questo tipo di ritmo, chiamiamolo così, per usare un linguaggio, diciamo, volgare, diciamo, corrente,
che si sono tramandate in Occidente, sensibilità di vario genere, legate alla scrittura, legate al canto, legate all'arte, come ci diceva l'illustre collega Coroneo. Allora, ecco, prendete, guardate che cosa c'è in una pagina di questo genere. E pagine di questo genere sono quindi decine di migliaia, quelle studiate nel libro. Ma se lo metti un po' in alto anche all'inizio, prendiamo allora quello che si chiama il primo tetragramma, il rigo musicale, lo vedete, no? Il primo rigo musicale. P vuol dire psalmus, laudate Domini, questo lo sa chi lo sa, diciamo, no? Poi E-U-O-U-A-E. Questo è un fatto che è tecnico, ma che è simpaticissimo. È una domanda per gli studenti questa. E-U-O-U-A-E, perché sembra una formula magica, perché ci sono anche questi pazzuri che vedono la liturgia legata a chissà quale, non ho capito bene, New Age o che cosa, ma E-U-O-U-A-E significa, è diciamo la concentrazione delle vocali di seculorum amen, E-U-O-U-A-E, E-U-O-U-A-E, seculorum amen, perché dopo il Salmo, in questo caso Laudate Domini, bisognava rintonare l'antifona, però il tono del Salmo era diverso da quello dell'antifona e allora avevano questo accorgimento è una formula questa di intonazione, non erano musicisti ma gli serviva per ricordarsi il tono dell'antifona. Allora, Laudate Gerusalemme, eccetera, eccetera. Poi di nuovo avete Psalmum e di nuovo un E-U-A-U-A-E. Quindi qui guardate la bellezza intanto della scrittura, questi manoscritti sono in una gotica textualis calligrafica assolutamente competitiva con qualsiasi altro scriptorium, e poi la rubrica, ne abbiamo preso una a caso, no? La rubrica, tutta la scrittura rossa, viene da rubrum, rosso, e ancora adesso si dice rubrica perché è una parte, una sezione di un giornale, di una pubblicazione, di un periodico alla quale si vuole conferire particolare importanza. Guardate che la lettura di queste rubriche è una scienza proprio, è una scienza. Cioè riuscire a prendere un paio di linee e capire che cosa, non soltanto cosa dicono, perché le abbreviazioni sono serratissime come quelle giuridiche, come quelle dei manoscritti scientifici, medici e via discorrendo. A parte leggere, c'è scritto per esempio capitulum, quindi hymnus, quinta, eccetera, eccetera, et antifona ad magnificat. Questo è il modo anche per entrare all'interno di questo libro, però vi garantisco che rubriche di questo genere ce ne sono centinaia e capirle tutte richiede tempo. Qui non bisogna essere musicologi. Domenica, in basso, penultima linea, no, ecco, ci siamo qui Stefano, domenica quarta post Epifania, invitatorium, allora sta dicendo la domenica quarta dopo l'Epifania c'è l'invitatorio e siamo sempre nella liturgia delle ore. Nella prima linea della rubrica, cap, no? Cap, e poi hymnus. Lì non lo dice, ma loro lo sapevano qual era. Spesso si esplicita, si dice, altre volte no, perché non si sprecava pergamena, lo sapevano. L'inno che ha citato Alessandra, l'inno per la consacrazione della Chiesa di qui, è interessantissimo. E in questi repertori stiamo attenti, perché uno può dire sì, vediamo che sempre roba di chiesa, antifonini, ma ci sono testimonianze della cultura letteraria, della cultura tout-court, della cultura dell'Occidente, che non ci sarebbero stati trasmessi altrimenti. Per esempio, gli inni di Sant'Ambrogio del IV secolo, noi li troviamo, IV secolo, quindi epoca di Ambrogio, di Agostino, Sant'Agostino, eccetera, eccetera, li troviamo in questi codici liturgici, altrimenti non ne avremmo proprio, diciamo così, nozione. Non era la musica assolutamente che si cantava all'epoca di Sant'Agostino, ma il testo è quello. Penso ad esempio a uno degli inni più importanti che troviamo nei codici di Oristano, l'inno che si cantava ad Gallicantum, quando cantava il gallo, cioè, e quindi all'alba, quando canta il gallo, no? Con testi che si trovano nei codici liturgici. Eterne rerum conditor, noctem dienque qui regis, et temporum das tempora, ut ad leves fastidium.
qui non c'è, questo inno è di Sant'Ambrogio, ma c'è in questi libri, Eterne rerum conditor, o eterno fondatore delle cose, che dai eterne rerum conditor, che dai il senso delle stagioni, che misuri il tempo. È un senso altamente proprio cosmico, direi, della concezione della vita, che cantava alla gente. E tutto questo lo dobbiamo grazie ai manoscritti liturgici. Se prendiamo una miniatura, ad esempio questa qui, questa è di un responsorio, vedete, i responsori sono quei brani che si cantavano dopo le letture. Quindi ci devono essere libri per le letture, i lezionari, libri per i canti, gli antifonari o responsoriali. Quindi tutte le chiese dovevano avere quei libri di cui ci ha parlato Alessandra. C'erano per esempio i libri ordinari, che invece erano libri che dovevano regolare lo svolgimento dei riti. C'erano il Salterio, non parliamone. Si iniziava a leggere e a scrivere con il Salterio, dalla lettera B, Beatus vir, quello che abbiamo citato all'inizio. Ecco, quindi ogni monastero, ogni cattedrale, ogni chiesa collegiata doveva avere un minimo di libri. Dopo è arrivato il messale, il breviario, perché il messale racchiude i libri della messa, il breviario include i libri della liturgia delle ore, quello per i mattutini, ma prima c'erano più libri, più tipologie di libri. Allora, una miniatura di questo genere. Noi sappiamo che questi libri, come ha dimostrato veramente il massimo codicologo, diciamo, in campo liturgico vivente, che è il professor Baruffio, Pars Magna insieme a tanti altri colleghi, ma lui in questo settore è proprio maestro, ha dimostrato che questi non sono libri di musica, nel senso, badate, le cose più semplici, come sempre, sono quelle più difficili da annotare spesso, perché come facevano i monaci o i frati a mettersi lì anche con questi libri grandi a leggere mentre uno girava, come oggi vediamo in un concerto, che c'è il pianista e poi c'è qualcuno che gira, oppure non gira. Le sapevano queste cose. La miniatura serviva per questo, per sottolineare quel momento liturgico. Qui vedete il responsorio, Ecce Agnus Dei, qui tollit, noi lo conosciamo per l'agnello di Dio e via discorrendo. Mi avvio alla conclusione. Quello che mi interessa è che non possiamo vedere questi libri con un'ottica moderna solo per lo spettacolo irrinunciabile delle miniature, perché servivano quasi come memoria liturgica per ricordare, perché non sempre era così facile. Badate che la liturgia è un terreno complicatissimo. Entrare soltanto nelle domeniche dopo Pentecoste, per esempio, se uno non l'ha mai fatto, non sa cosa significa una difficoltà delle domeniche dopo Pentecoste. Sono complicate perché ci sono tutta una serie di richiami interni e non si capisce se uno non entra nelle rubriche, non entra. Questo è il responsorio, abbiamo detto, vedete di nuovo UAE, poi più in alto ancora c'è quella scrittura piccola, no? Responsorius Domino procedens, lì sopra. Insomma, non sono, diremmo così, libri che noi possiamo concepire come libri da museo da un certo punto di vista, però nello stesso tempo mi associo a quello che ha detto Roberto Coroneo, cioè non devono diventare assolutamente un patrimonio così chiuso in una Turris Eburnea, non si capisce per quale motivo, ma neanche farli cadere e scadere in uno studio indiscriminato soltanto perché uno appunto pubblica una miniatura oppure pubblica un pezzo di rubrica spettacolare, ma non si capisce niente di che cosa si tratta di quel libro. Quindi è un mondo assolutamente complesso, che in questo libro stampato con i tipi ormai veramente da sempre rinomatissimi di AMD vi dà uno specchio della situazione. Ringrazio quindi oltre a Anna Maria e Stefano, la qui presente, la dottoressa Paola De Lugu per la pazienza. Lei è un pezzo di pelle all'interno del libro. C'è anche suave di questo libro nella fattispecie. È un libro che non si può leggere, diciamo, né al poeta né a Platamona. Per un libro di consultazione che ha anche le sue parti leggibili. Per esempio, alla fine per chi diciamo si vuole un po' dilettare, c'è un glossario
un glossario, cioè un dizionario, che oserei dire avrebbe fatto comodo anche a me. Però alla fine me lo sono fatto perché era più pratico. E si parte allora da Agnus Dei. Allora uno dice: cos'è l'Agnus Dei? Sì, un canto della messa, va bene, ma concretamente che cos'è l'Agnus Dei? Cos'è un responsorio? Cos'è un'antifona? Chiedere cos'è un'antifona anche in campi, in certe biblioteche dove i manoscritti medievali sono quasi esclusivamente liturgici, e poi si chiede a chiunque, ma per carità, ma si chiede, cioè, definizione di antifona. Cos'è l'antifona? L'antifona è il brano che precede e chiude un salmo in mezzo ad un gloria. Tutti i salmi finiscono in gloria. Vedete come la liturgia è terribilmente presente nella vita anche moderna. Tutti i salmi finiscono in gloria. Allora l'antifona che cos'è? È il breve testo che però si attagliava alla liturgia del giorno. Qui io sono sicuro, dato il prestigio della sede, che sicuramente il giorno suo, come si dice in sardo, il Dies Natalis di Simone, 28 ottobre, sicuramente c'era qualche antifona per San Simone. Quello sarebbe un bel ritrovamento, per esempio. Il rivenimento di un'antifona. Ecco. Poi tutte le miniature, appunto, servivano per enfatizzare, solennizzare quel momento, ma non sempre se ne accorgevano, tanto erano consapevoli. Tanto è vero che ci sono qualche volta anche miniature che sono messe in un momento liturgico sbagliato. E quello ci fa capire, per esempio, che in certi casi non sempre era tutto così chiaro. Altra cosa, e veramente mi avvio alla conclusione, l'ho già detto 2 volte, ma non c'è 2 senza 3, quindi lo dirò una terza volta fra un paio di minuti. Bisogna stare attenti che questi libri sono ricettacolo, qui non abbiamo, in questo caso ci sono nel libro, sono scrigni di letteratura, quindi di testi biblici. Nei manoscritti di Oristano ci sono nelle carte di, ecco, guarda Stefano, contropiatto posteriore per esempio, o contropiatto anteriore. Vedete, contropiatto, brutta espressione, ma che significa il retrocopertina, tanto per intenderci, insomma, no? Detto in maniera volgare. Ecco, vedete qui, per capire tutto questo ci ho messo mesi e mesi. Cioè, che cos'è concretamente questo? Qui non c'entra niente la musicologia, non c'entra niente, però questo è un frammento in mezzo di un manoscritto liturgico, mentre invece diciamo, le altre sono testimonianze, reliquie, a me piace chiamarle, testimonia in termine tecnico, frammenti di una Bibbia atlantica XI-XII secolo. E qui sono individuabili brani da Isaia, Maccabei, eccetera, che non avremmo altrimenti documentati se non grazie ai codici liturgici. E vedete quell'altra scrittura che c'è qui a sinistra, dove si vede adesso il mio indice, quella è una scrittura al rovescio, perché è diciamo, non è altro che il rispecchiamento della scrittura di un foglio che si è smarrito e che si può leggere con uno specchietto, una fesseria questo, diciamo. È una fesseria, anche quello bisogna farlo, sono sciocchezze, ma nel senso che uno lo sa, però deve saperlo leggere. E poi soprattutto, cosa che io vorrei dire molto umilmente, l'individuazione di ogni frammento, e cioè si dice quella è Bibbia così, quell'antifona è pubblicata, quell'inno è pubblicato, quel responsorio è pubblicato, e c'è il riferimento a tutti i repertori per ogni brano, cioè non c'è un brano che non sia identificato, e sono migliaia e migliaia. Poi dicevo, c'è il CD che si deve alle cure del professor Nicola Tangari e di Giacomo Baruffio, che mi aveva incoraggiato da ragazzo a fare queste cose. Ci sono 11.400 incipit, cioè incipit è l'inizio di un brano. È l'inizio di un brano, lo possiamo fare qui la prova, vero? Torna per esempio all'incipitario, possiamo tornare all'incipitario. Sì, questi sono esempi musicali, cantati dal professor Baruffio e dalla professoressa Eun Joo Kim, una coreana. Dovete vederla lavorando con i manoscritti, trascrivendo il latino, uno spettacolo. Quando eravamo anche con altri italiani, mentre lei trascriveva velocissima il latino, eccetera, eccetera, gli altri italiani un po' nervosi perché lei è velocissima, ma trascrivendo veloce, buone formazioni. Allora prendiamo l'incipit testuale, per esempio, di Puer Natus.
Puer natus est nobis, che è, diciamo, è l'introito. In questo caso siamo nella messa, non nella liturgia delle ore, è l'introito, quindi messa, non liturgia delle ore, l'introito della terza messa di Natale. Puer natus est nobis, introito della terza messa di Natale. Ci sono 3 messe per Natale, no? Questo ci porterebbe lontano. Per chiudere, insomma, a partire da quella che noi chiamiamo la messa del Puddu, no? Quella che si fa a mezzanotte, la messa del gallo. Questa è la terza, la messa maggiore. Puer natus est nobis et filius, messa terza, lo mette maior, la stessa cosa, introito. Questo è uno strumento ottimo. Allora, cosa succede? Che i musicologi naturalmente preferiranno questo aspetto, ma un bibliotecario, se si legge le schede del catalogo analitico che ho cercato di pubblicare in maniera sistematica, trova, diciamo così, che cosa sono anche i fascicoli di questi manoscritti, perché c'erano i fascicoli, quaderno viene da quaterno, no? Quinterni, segnoni, bla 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 e via discorrendo. Tutto questo ve lo trovate nel libro e vi garantisco che AMD ha svolto veramente un'opera meritoria che merita tutta la vostra fiducia. Mi piace concludere con delle parole che ha usato il professor Baruffi nella cattedrale di Oristano, gremita come questa sala oggi, dicendo che siamo dei nani sulle spalle di giganti. Questa è una frase che risale all'XI secolo, Bernardo di Chartres. E se noi oggi riusciamo a guardare sia, diciamo, al passato e poi, come si dice anche con una certa retorica, al futuro, lo dobbiamo proprio perché c'era gente che aveva questo amore non soltanto per il culto ma per la cultura, die ac nocte. E questo incontro di oggi ci deve far pensare in termini di ampie visioni nel tempo e nello spazio, che non sono certamente quelle banali contrapposizioni localistiche o campanilistiche tra Platamona o il Poeto, oppure altri aspetti di questo genere che sono stati sempre un cancro della Sardegna. Per questo l'incontro oggi del giudicato di Arborea col giudicato di Cagliari c'è in mente, amalgama, diremo così, una volontà di una civiltà dei sardi nel Mediterraneo, nell'Europa, che non potrà mai essere veramente piccola, cadere e scadere nel localismo, perché qui, come vedete, stiamo parlando dei secoli, stiamo parlando del Mediterraneo, dell'Europa e dell'Occidente. Finis. Credo che possiamo ringraziare il professor Mele di questo bellissimo regalo che ci ha fatto, offrendoci, anche se molti di noi sono a digiuno naturalmente di questi studi, ce li ha offerti in maniera assolutamente democratica, e quindi lo ringraziamo moltissimo di questo, naturalmente assieme anche a tutti gli altri relatori. Io credo che, come dire, non sia possibile un dibattito, perché non siamo ancora un convento che ha spezzato questo pane scientifico, e quindi, se Idimo Corte mi dà il permesso, sciogliamo questa assemblea in modo molto simpatico. Tutto quello che avete visto proiettato è dentro il CD accluso al libro che simpaticamente chiama Catalogaccio, ma che ha impegnato alcuni decenni della vita del nostro professor Mele, e quindi io mi permetterei di ringraziare anche la famiglia, perché dietro ogni grande studioso c'è il sacrificio anche degli amici e dei familiari più stretti che ci hanno fatto il regalo di venire stasera. Grazie a tutti della vostra partecipazione.